Quella cuciniamo insieme ad Andrea, burro chiarificato. Curiosi? E allora? Amonin in cucina. Chissà quante volte in varie ricette avete avuto bisogno di questo prodotto eccezionale che è il burro chiarificato. Andarlo a comprare nei supermercati spesso lo fanno anche pagare il doppio e anche qualche cosina in più rispetto a un burro classico. Oggi cercherò di trasmettervi come poterlo fare semplicemente in casa, ma in maniera molto ma molto semplice, senza garze, filtri, niente di complicato. Veramente una ricetta di una semplicità disarmante, ma che poi si rivela spessissimo di grande utilità. Un esempio su tutti: se dovete fare una cotoletta alla milanese avete bisogno di un burro chiarificato. Perché avete bisogno di un burro chiarificato? Perché il burro chiarificato ha un punto di fumo molto alto, 252 gradi, mentre un burro classico, tradizionale, se ti va bene, 160-155 gradi già ha raggiunto il punto di fumo e quindi si brucia. Per cui adesso vi spiegherò passo passo come fare un burro chiarificato. La prima cosa da fare è procurarsi una bowl. Io userò questa qua trasparente, così vi faccio vedere poi i vari strati che si verranno a formare. Panette di burro, pentolino con dell'acqua tiepida. Panette di burro li mettiamo, come dicevo, in una bowl trasparente. Trasferiamo la bowl con il burro sopra un tegamino e facciamo sciogliere a bagnomaria. L'importante è che il burro non superi la temperatura dei 100 gradi. Quindi con il suo tempo, penso che massimo un quarto d'ora, dovremmo già aver ottenuto questo primo risultato. Il burro sta cominciando a sciogliersi e se fate attenzione cominciate a vedere come la parte liquida comincia a essere scomposta e separata dalla parte grassa. Comincia a separarsi la parte grassa dalla caseina, dall'acqua, vedete? Ancora qualche minuto e ci siamo. Ed ecco qua, sono trascorsi 15 minuti, lo poggiamo sul tavolo e vi faccio vedere questa schiumetta è la caseina, poi andiamo scendendo verso il basso e vediamo una stratificazione. Questa qui è la parte grassa e la parte residua al fondo è lattosio e acqua. Non dobbiamo fare altro che andarli a far raffreddare, ovviamente senza smuoverlo più di tanto, quindi senza mischiare di nuovo il tutto, e andremo ad eliminare le parti che a noi non interessano, quindi la parte superiore, la caseina, è acqua e lattosio, e useremo alla fine solo ed esclusivamente il burro, la parte grassa. Ma come faremo? Un modo di una semplicità disarmante. In questo momento facciamolo andare a temperatura ambiente e poi lo metteremo in frigorifero per almeno 6-8 ore e proseguiremo il procedimento. Sono trascorse circa 6 ore da quando ho messo il burro in frigorifero, adesso è ben rassodato e vi farò vedere come eliminare in maniera molto semplice le parti che a noi non interessano. Quindi avvicinatevi. Questa che vedete nella parte superficiale del burro è appunto la caseina che si è rassodata ed è con un cucchiaino lo andremo con una spatolina a raschiare via in questo modo. Sembra cera e la andremo ad eliminare completamente. Ecco qua. Finita questa operazione diamo una piccola rifinitura in questo modo, ma non ci sono più residui di caseina. Adesso andremo a togliere la parte inferiore, quindi la parte acquosa e il lattosio che risiede appunto al fondo. Quindi niente di più semplice, andiamo a spostare e a far sì che il nostro burro si stacchi dal fondo in questo modo e giù troveremo, vedete, la parte liquida, fondamentalmente acqua, e qualche residuo di lattosio, che è questa parte bianca, che andremo a togliere in maniera veramente semplice, ancora più semplice della raschiatura col cucchiaino, passandolo sotto un filo di acqua fredda del rubinetto. Vedete, filo di acqua fredda e passiamo sul dito, togliamo tutto quello che è il lattosio rimasto attaccato nella parte del burro chiarificato.
Quindi questo qui è il burro. Diamo tutta quanta una sciacquata in questo modo. Adesso, una volta che l'abbiamo ben lavato, dobbiamo semplicemente tamponarlo e togliere l'acqua residua del lavaggio. Quindi, ups. Lo tamponiamo per bene in ogni suo lato. Il nostro burro chiarificato praticamente è pronto, lo dobbiamo soltanto andare a conservare in frigorifero. Si conserva in frigorifero senza alcun problema per 2-3 mesi, forse anche 4. L'importante è che sia ben chiuso, ben coperto dentro il frigorifero. Magari questa è una forma carina esteticamente, però poco pratica per gli spazi che ognuno di noi può avere all'interno di un frigorifero di casa. Si può tranquillamente far riammorbidire mettendolo di nuovo a bagnomaria e magari stavolta, anziché metterlo in una ciotola così ampia, che a me è servita giusto per farvi vedere le varie fasi della stratificazione, metterlo in un barattolino più piccolo, lo si chiude ermeticamente, frigorifero, per un 2-3 mesi sicuramente può stare e lo usiamo tutte le volte che occorre per fare tante belle, buone, succulenti ricette, signori miei. E sicuramente dopo ogni assaggio esclamerete un sontuoso "Bedamati!"